Se stai cercando spazio, luce e una vista che ogni giorno faccia la differenza, questo appartamento a Chieti Centro merita senza alcun dubbio la tua attenzione. Ci troviamo in un contesto elegante servito da ascensore con affacci che da un lato guardano la villa comunale e dall'altro si aprono dal centro città fino al mare. Parliamo di circa 140 metri quadrati ben distribuiti, con un grande salone doppio e balcone panoramico, cucina abitabile, 3 camere da letto e 2 bagni. Se vuoi vendere casa, Top Re può farlo prima e, meglio, Top Re vende casa per te. E ora, torniamo all'annuncio? Gli ambienti sono ampi, luminosi e facilmente adattabili con la possibilità di ricavare anche una quarta camera. Le serrande elettriche aumentano il comfort quotidiano e il garage al piano terra completa una proposta davvero interessante. Una casa pensata per chi desidera vivere in centro con spazio e qualità. Per ulteriori informazioni o per prenotare una visita, contattaci ai recapiti indicati.